La sottrazione del settembre Non togliera Ma non scoprile Ora si scoprile Penso a dipingere come Non cercare qualcosa di più puro Qualcosa di più vero Cercarsi dentro Cercare attraverso la sottrazione Delle fraguenze nascoste Coperte dal trastorno Da ruore della quotidianità Da rumore della dita Una ricerca di Una ricerca di frequenze come Provenienti da Un universo all'interiore Altrettanto buio Sconfinato Sconfinato